Siamo al via, alla periferia di Milano, scatta la Sanremo ed è subito bagarre. Un'andatura forsennata fin dai primi chilometri. La media sfiorerà il record, oltre 43 all'ora. Ecco Eddy Merckx, già nelle prime posizioni, sta risalendo il gruppo, guardingo e attento nel controllare ogni mossa. Ed ecco una delle prime fughe, le schermaglie della fase d'inizio, verso Pavia e verso Ovada. È una Sanremo, quella del 69, la Sanremo numero 60, che entra ben presto nel vivo. Guardate Michele D'Ancelle, inimitabile attaccante. È lui a creare la bagarre dopo 60 km di corsa, esattamente 62 km. Se ne va assieme a Neri, Lievore, Guerra, Zimmermann, l'anziano Rick Van Looy, Lehmann, Van Zwevelt e Vercelli. È la fuga che caratterizzerà tutta la corsa. Ecco Rick Van Looy nella ruota di D'Ancelle, Vercelli in maglia Samsung, ancora D'Ancelle in prima posizione, scatenato all'assalto. Il gruppo stranamente lascia fare. La reazione sembra tardiva, qui vediamo Bitossi all'inseguimento, in terza posizione c'è Gimondi in maglia tricolore, hanno lasciato di pochissimo il resto del gruppo e stanno cercando di portarsi su D'Ancelle e sugli altri. Si sgretola anche il gruppo di testa, ancora per merito di Michele D'Ancelle, guardatelo, eccezionale, grintoso, coraggioso, fa selezione verso Capoberta. Soltanto Van Zwevelt e Lehmann riescono a stare a ruota allo scatenato bresciano. Michele si volta, gli altri non collaborano. Scendendo su Imperia si fa sotto anche Guerra, sono in 4 al comando. Ma nelle retrovie c'è Merckx scatenato. E ai piedi del poggio si opera il ricongiungimento. Ecco il gruppo che sta rientrando sui primi, ecco Merckx nelle posizioni di testa. Ed eccolo ancora qui, Eddy scatenato che vola verso il successo. Siamo in discesa. De Vlaming era stato il primo a muoversi sul poggio, poi Pulidor, Merckx, Adorni. In vetta era primo il francese Pulidor, Merckx nella sua scia, poi tutti gli altri. Ma tuffandosi su Sanremo, Merckx ha anticipato tutti. Pulidor ha sbagliato una curva, Adorni non ha potuto seguire Eddy, che è piombato solo sulla città. Ed eccolo sul traguardo, scatenato, vincitore ancora una volta della Milano-Sanremo. Il giovane Roger De Vlaming nel finale è riuscito ad anticipare il gruppo. Guardatelo come riesce a sfuggire alla morsa dei velocisti. Guardate Basso in centro strada come sprinta per un terzo posto più che mai beffardo.